cyber garden il costume national un profumo verde non solo per il colore del flacone proprio per la sua stessa fragranza è un profumo acerbo all'interno troviamo una nota particolarissima ovvero la nota del vinile ebbene sì ho detto vinile proprio questo una nota che a tratti ricorda la plastica fusa ma subito nel suo conglomerato della fragranza da un'idea totale di erba tagliata non c'è un cazzo da dire è un profumo verde acerbo a tratti quasi lattiginoso dove andiamo a trovare anche delle foglie di violetta qualche nota grumata per accompagnare in tutto la sua fragranza ma è una fragranza da blind buy sconsigliato e soprattutto non potete indossarla tutti i giorni è una di quelle fragranze molto maschili su cui puntare per occasioni speciali sicuramente un profumo che non vi lascerà passare inosservati profumazione davvero molto particolare carica nel suo insieme ricorda quasi un conglomerato acido di cumarina eppure va a toccare delle note piuttosto eleganti se non sei iscritto iscriviti ciao